In questa lezione impareremo il past simple dei verbi regolari in inglese, che in genere si sta aggiungendo ed alla forma base del verbo. Quindi work al passato fa work. Study al passato fa studied. Ecco, qui vediamo che si comporta in maniera diversa. La lezione di stare si è trasformata in un tiramento così. Vediamo a questo punto play. Play, anche questo è un verbo regolare, aggiunge ed normalmente. La differenza sarà che stavi alla lezione costituita da consonante e quindi prima di aggiungere si deve trasformare la lezione in a differenza di play, che invece ha la lezione preceduta da una vocale, si comporta normalmente come word. Poi abbiamo la serie dei verbi come love che finiscono per e quindi al passato aggiungono normalmente semplicemente una i, perché appunto già finiscono per e. Poi abbiamo i verbi come stop che prima di aggiungere ed fanno un raddoppiamento della consonante finale. Questi sono in genere i monosillabi che finiscono con una consonante preceduta da una sola vocale. Un'eccezione sono alcuni bisillabi o plurisillabi, quindi come sempre, che quindi costituiscono un sottoinsieme di questo caso particolare, poiché non sono monosillabi, sono bisillabi, però raddoppiano ugualmente prima di aggiungere la ed. Adesso vediamo quali sono gli altri verbi che abbiamo regolari e in quali di queste categorie vanno inseriti. Allora, vuoi venire a giocare alla lavagna? Prendiamo un verbo qualunque di questi, vediamo come si comporta al passato. Sono tutti verbi regolari, allora prendiamo try, andiamo a scoprire qual è il suo passato, ecco, e in base a come si comporta andiamo a stabilire in quale di questi insiemi dovremmo inserirlo. Benissimo, noi inseriamo l'insieme che c'è già stati perché si comporta in modo uguale. La Y si trasforma in I perché è preceduta funzionante e poi si aggiunge in I. Vediamo un altro esempio. Try, ecco, stessa cosa. Prendiamo un altro verbo a caso. Like, dove andiamo a collocarlo? Andiamo a collocarlo nei verbi che finiscono già per E. Poi prendiamo un altro, prendiamo per esempio hug, abbracciare. Vediamo come si comporta. Ecco, raddoppia, quindi non siamo più. Ne facciamo un altro paio, poi dopo cambiamo pagina. E vai, benissimo, finisce per E. Ecco, questo qui fa parte del sottoinsieme perché è un bisillabo. Cioè, fa sempre parte di questa casistica, però essendo un bisillabo e non un monosillabo, lo mettiamo qui vicino nel rettangolino più piccolo. E in questo modo si dovrebbero inserire tutte le regole del passivo dei verbi regolari. La prima, che normalmente si aggiunge ed. La seconda, che se il verbo finisce con y, non c'è solo la consonante, la y si trasforma in e, poi si aggiunge ed. Questo non capita se la y non è preceduta da vocale, dove si aggiunge normalmente ed. Poi abbiamo il caso del verbo che finisce con e, dove si aggiunge solo di, e se il verbo monosillabo finisce con una sola consonante preceduta da una sola vocale, si raddoppia la consonante finale e si aggiunge ed. Ultima eccezione, quella dei bisillabi che raddoppiano. Ecco, a questo punto ci concentriamo sulla pronuncia della ed del past simple dei verbi regolari. Allora, per poter arrivare a capire le regole di pronuncia è necessario saper distinguere i suoni sordi e sonori nella lingua inglese. Cominciamo dai suoni sonori che sono i più semplici, quelli che hanno la vibrazione delle corde vocali, come ad esempio tutte le vocali. Quindi, A, I, U,
Possiamo anche sentire direttamente il nostro apparato suonatorio nell'emissione della vibrazione delle corde vocali, semplicemente appoggiando la mano sulla gola, A, E, I, O, U. Esistono anche consonanti che in fonetica sono suoni sonori, poiché esiste sempre la vibrazione delle corde vocali, che sono ecco, una volta che abbiamo suddiviso i suoni in sordi e sonori, arrivano le regole di pronuncia. Allora, i verbi che finiscono con suoni T oppure D pronunciano la ED come ID, un suono simile a ID. Esempio, il verbo need, che avrà messo qui, needed, che finisce con D, oppure invite, che finisce con suono T, tanto da E finale, invited, want, wanted. Vuoi trovare qualcun altro tu? Hate, che fa hated, benissimo. E poi Design. decide, che fa decided. Ok, questi per quanto riguarda quelle due categorie di verbi regolari che finiscono con T oppure T. Verbi che finiscono invece con un suono sordo pronunciano la ED con una T molto secca. Esempio, work che finisce con T, suono sordo, worked. Worked. Esatto, look diventa looked. Kiss, kissed. Watch, watched. Wash, washed. Finish, finished. Walk, walked. Light, light. Stop, stopped. Benissimo, tutti gli altri invece finiscono con suono sonoro e la pronuncia della ED è come quella simile a quella di una D. Quindi live, lived, plan, planned, listen, listened, love, loved, refer, referred, change, changed, play, played, hug, hugged, arrive, arrived, open, travel, traveled. A questo punto ci rimane fuori dance, che finendo con S, che è un suono sordo, va in questa categoria. Dance, dance.